Grazie a tutti Sarà il nuovo capo branco Perché non ci facciamo un balletto invece? Grey non è un leader Lui prende sempre tutto come uno scherzo Sono stufa di aspettare Grey Tu non cambierai mai Giuro che cambierò, te lo prometto E cambiamento sia Un lupo mantiene sempre la sua parola Grey si è trasformato in un montone Sei bello, non sono il tuo pranzo Sei diventato matto Sorpresa! Che cosa hai fatto Grey? Non importa quanto cambino le cose Stai pur certo che i veri amici saranno sempre al tuo fianco Ehi amico, allora sei qui, ciao! Bianca e Grey e la pozione magica Vai da qualche parte? Al cinema? Sì! Vengo con te, ok? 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 Aspetta, aspetta un momento Sono ancora un carnivoro Di certo mi piace ancora la... Carne No, non mi piace Ok? Ciao! Buongiorno Grazie a tutti.